Musica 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 Bisogna votare più Europa perché bisogna dimostrare che un'altra Italia c'è, un'Italia che vuole l'Italia in Europa pienamente inserita in un contesto aperto, democratico, accogliente e quindi vuole più integrazione, più democrazia, più solidarietà, più lavoro, più opportunità. Questo si può fare solo con più Europa e non con meno Europa e per questo bisogna votare più Europa. Se pensate che i problemi che oggi affliggono l'Europa possano essere affrontati da un singolo Stato da solo non votate più Europa. Se pensate che il cambiamento climatico non esista o che i problemi ambientali siano di secondaria importanza non votate più Europa. Se invece credete che ogni problematica debba essere affrontata al di là dei confini nazionali, se l'ambiente, l'economia, lo sviluppo, il lavoro, la politica estera pensate che debbano essere affrontate mettendo insieme le forze, allora dovete votare più Europa. L'unico partito che crede negli Stati Uniti ed Europa in una politica estera comune, in una politica di difesa comune, in una politica europea comune. L'Europa è un gigante economico e un nano politico. Noi vogliamo che diventi anche un gigante politico perché è quello che serve nell'Europa di oggi e nell'Italia di oggi per affrontare i problemi che ogni giorno abbiamo davanti, da est, da ovest e da sud. Grazie a tutti.